Ragazzi vi avviso che sta per giocare sul mio profilo Bimbo Mushix di 8 anni Di conseguenza siate buoni con lui e speriamo che non faccia danni sul mio profilo Dai, dai subito, vieni Baaaaaah E io ho fatto lo scherzone Vi siete tutti quanti spaventati, vero? Ciao, sono Bimbo Mushix e oggi siamo sul profilo di Mushix Ora gli spenderò un sacco di risorse così poi non potrà più shoppare niente Allora, è la prima volta che io gioco a Stumbe Guiz Quindi vi spero di vincere tante cose Allora, cos'è questa skin? È bruttona questa skin Io voglio skin bellone, non skin bruttone Di conseguenza andiamo Shopp, shop, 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 shop Sì, io gli shoppo tutto E' la cosa che mi diverte di più Cos'è free? Ho preso una skin gratis L'ho appena sbloccata Sììììì Che bello Ho preso la skin del robot Allora, però io voglio girare la ruota Allora quello gratis No non voglio le cose gratis Voglio spendere i soldi di Mushix Così poi lui quando se ne accorge Si arrabbia tantissimo e mi diverte tanto Quando lui si arrabbia Allora mi ha detto di dirvi Che siccome sono uscite le nuove skin Dovete lasciare tantissimi like Se volete altro Stumble guys o comunque potete commentare Qui sotto scrivendo i video che volete vedere Su questo canale Sempre le solite scemenze Vice quello Io voglio girare la ruota tantissime volte Oggi e poi voglio vincere tantissime partite E poi voglio farmi tantissimi amici E poi voglio Voglio le caramelle Anche perché tra un po' arriva Halloween E di conseguenza Halloween ci sono un sacco di caramelle Io voglio mangiare un sacco di caramelle E quindi fa diventare Tutto bello grosso grosso Voi preferite Il dolcetto oppure Lo scherzetto Io vi dico la verità Preferisco prendermi il dolcetto E poi fare pure lo scherzetto Leggendaria No ma ce l'ha già Mushix quella leggendaria Uffa io voglio una leggendaria Che non c'ha Così quando arriva gli dico Che sono più fortunato io di lui Perché lui è un nabbone Scemone Oh speciale Noo per pochissimo La speciale Tutti i duplicati bruttoni Schifosoni Che schifosone Ok Scusate un secondo Ma sbaglio O si era vista praticamente La skin del drago speciale Praticamente Tra le epiche Ah perché c'è scritto Epic O better Significa epiche O migliori Va bene Va bene Ora gli faccio uno scherzone Gli metto il gioco In coreano Oh Andate a te Oh Come sta Merico Oh Vi immaginate Mushix quando tornerà Non capirà più assolutamente Niente Il gioco in coreano Allora Vediamo Allora Non so come parlano i coreani Però secondo me Parlano un po' così Cioè perché quando ho visto Squid Game Più o meno così parlavano Io prendo la banana La banana gigante Ok E poi entro in partita Con la banana Una gigante Scrivete qui sotto Nei commenti Qual è la vostra skin preferita Soltandovi in partita Son Per vincere la corona Son Emery John Con la banana No Dovrei smetterla Di parlare così Non sono per niente simpatico A provare a parlare coreano Anche perché Se c'è qualcuno di voi Che sa parlare coreano Sicuramente dirà Mushix Bimbo Mushix Ma non stai dicendo Assolutamente niente Ok Taifull Si chiama così Anche in coreano Quindi va bene Vediamo un pochettino Noi siamo più furbi Siamo delle banane furbe Guarda come Eh salta Allora abbiamo anche La puzza dietro di noi E non dobbiamo cadere Mi raccomando Eh Eh Guardate Questo qui ha trovato La via della salvezza Sono una banana salva Brava mia La banana che si lancia Verso la fine L'avete mai vista? Beh Ora si Ora l'avete vista Robottino Sei out Perché sei un Nabottino Un Nabot Un Nabot Perché tu sei Un robot Quindi sei un Nabot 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 Ragazzi ho appena inventato Un nuovo insulto Per dire che uno è così Nabbo Che sembra un bot È un Nabot Pivot push E io qua Salta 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 Come se non ci fosse mai più un domani Salta tantissimo Guardate Sono la banana più agguerrita Sono primo Sono primo Sono primo No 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 Adesso Adesso Vai salta Salta No No Volevo essere il primo Invece mi sono fregato da solo Vabbè vabbè Qui andiamo sul lato Ok Salta qui Sempre sul lato Dall'altro lato Ok Aspettiamo un secondino E ci dovremmo qualificare ragazzi Perché gli altri sono tutti dei Nabot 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 Sei solo un Nabot No qua risalto E vado di così Nabot Scemito Io anche perché sto giocando con il gioco in coreano San Il coreano è la lingua che parlano tutti quanti i vincitori di Stamogais Conoscete qualcuno che parla coreano? O che fa fitta di parlare coreano? Avete mai visto? Ah si Squid Game era in coreano Quindi forse ecco perché mi ricordo un po' di coreano Perché ho visto Squid Game Tutto quanto in coreano Eeeh No Oh nei drop Oh nei drop ragazzi Qui non dobbiamo cadere Questo sembra davvero un gioco tipo di Squid Game Allora io metto qui No Aiuto Aiuto Non dobbiamo cadere ragazzi Non dobbiamo cadere Noi dobbiamo fare i super seri eh Mi raccomando Dobbiamo rimanere più in alto possibile No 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 che fai Che fai fra Che fai fra Fra sono una banana Ok allora utilizzo la tecnica quella là di andare Fino all'ultimo e di iniziare a bucare tutta la mappa Ok Io li buco tutta la mappa così loro poi quando cadranno Non avranno dove andare perché io li avrò bucato già tutta quanta la mappa Ah questa qua è una tecnica molto cattiva eh Molto cattiva Però potrebbe funzionare Perché gli altri sono stati molto cattivi con me E quindi allora io sarò molto cattivo con loro Avete capito? E' così che funziona la vita Voi siete cattivi con Bimbo Mushix E Bimbo Mushix fa il cattivo con voi Qua io continuo a bucare tutto quanto E ho vinto perché loro sono caduti dritti dritti nella mia trappola La trappola di Bimbo Mushix Così vi imparate a mettervi conto la banana Mushix zombie Bravo Bimbo Mushix Grazie Grazie Bimbo Mushix Sei stato davvero un ottimo giocatore di Stumble Guys Ti meriti proprio 10 giri Che dico 10 Almeno 100 giri 100 giri della ruota coreana Vediamo un pochettino se mi esce qualche skin nuova Magari qualche skin speciale coreana Sarebbe fighissimo Vediamo se esce la skin speciale coreana Ma perché Mushix c'ha la pelle nera Perché Mushix c'ha la pelle dei Stumble tizi nera E' figa eh Perché è figa Però mi fa un po' strano vedere che le principesse c'hanno tutta la pelle nera Non quella di default Che poi manco a dire scura Proprio nera Nera come la notte Come la stanza buia E io c'ho un po' paura del buio eh Il facoccio è un cuore Mushix Mushix è un po' piccolo Facoccio con le zanne Ah non sto facendo neppure una skin nuova Uffa Ehi perché oggi sono così sfortunato Allora vuol dire che devo girare la ruota così Tante volte che gli spiego tutti quanti I Stumble tokens I Stumble coins A Mushix Ecco l'ho detto Ora lo facciamo Il pinguino mi fa schifo Cioè si è carino però C'è già Voglio una skin nuova Io lo so come si fa Allora mettiamo la pelle di default Oh questa Oh adesso la nostra banana E' una banana E' uguale Perché non cambia in questo caso Però vabbè Avete capito voi Voi capite quando io parlo E io parlo perché voi mi capite E siete qui tutti quanti Azzine perché se avete lasciato Tanti like Perché adesso abbiamo La pelle normale di nuovo Oh La pelle lì Sembra che si era bruciato Il tipo Lo scheletrino Ce l'ho già Cioè in realtà Questo è il profilo di Mushix Se non è il mio profilo Va bene Mi agire me lo faccio pure io Un bel profilo Però non è giusto Che non escono più skin Che non ha Io quando torna voglio Che lui vede che Io ho sbloccato qualcosa Che non ha Non che c'ha tutto Oh oh Sì Stumblestein Sì Ha sbloccato una cosa Che non ha Ha sbloccato una skin Che lui non ha Sono fortissimo Sono fortissimo Sono migliore Sono il migliore Il più fortunatone Sono il migliore Il più fortunatone Ho sbloccato una leggendaria Che non c'ha Così non potrà dire Che io porto sfortuna Sul suo profilo No Lo sbloccate Due Due Che non ha Ho sbloccato due skin Che non ha Ho sbloccato due skin Che non ha Questo è il ballo Del Nabot Il ballo Del Nabot Il ballo Del Nabot Il ballo Del Nabot Per favore Non fateci un meme Perché poi se no Io piango E allora io direi Di andare a selezionare La skin Quetta qua Questa di StumbleStay Molto carina E vediamo di vincere Se ci riesco Corri StumbleStay Corri Corri Bravo Avete visto Bastava dirgli di correre Lui correva in partita No? Oh i tronchetti Quelli della felicità Adesso sapete cosa faccio? Adesso Do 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 Un pugno A qualcuno No Dai Uffa Allora adesso aspetto qua qualcuno E gli do un cazzotto in faccia Cazzotto in faccia Sì Beccatevi sti cazzotti Riesco a dare un cazzotto qui Calcio No Uffa Uffa Ah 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 Ok Allora Io tanto sono fortissimo qua Mi qualifico sempre Mi qualifico sempre Allora adesso devo riuscire a dare un calcio A qualcuno qui sopra Ehi scarsoni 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 Mi sono salvato Mi sono salvato Mi sono salvato Avete visto Non so neanche io come mi sono salvato Lì devo essere sincero Vado qui Poi vado qui Poi vado qui E poi devo aspettare Quindi me ne vado da questa parte Sì Ed entrerò qui in scivolata Avete visto ho fatto cadere 15 persone Perché io sono StumbleStain E questo qua è il papion Guardate questo è il papion di StumbleStain Pispin go round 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 Everybody go Everybody go round Sì così ci piace a noi Alzati Alzati Non farti prendere Non farti prendere Sì Guardate quanto stiamo avanti ragazzi Guardate quanto Ehi Aia Aia No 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 Così non va bene Aia Aia no Ho perso un sacco di tempo Vabbè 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 Fammi andare avanti a questo punto Eh grazie Cosa vuoi che ti dica Eh ti devo pure ringraziare Tra un poco Ehi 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 Piattaforma Piattaforma vieni qua Uffa Allora qua salto Qua salto Qua risalto E qua gli do Un bel calcio No volevo dargli il calcio Non ho premuto Non ho premuto Perché non premo Perché quando io voglio fare il calcio Non mi prende mai Il pulsante giusto del calcio Ho il telefono E il tuo quarto Bugato Uuuuh Qui c'ho il pugno C'ho il pugno Adesso Mi sentiranno Adesso StumbleStain Farà una strage Con il pugno Sarò cattivissimo Sì Devo usare Il mio pugno No non ho preso nessuno Col pugno Ok allora Concentriamoci Concentriamoci Qua Pugno Ma quanto vicino Devo stare per dare il pugno Uffa Qualcuno potrebbe morire Grazie Grazie mille Gentilissimi Ok Adesso lo uso Adesso Lo uso Manca soltanto lui Manca soltanto lui Dai Pugno Ok Sì Il pugno Ha funzionato Ho eliminato L'ultimo StumbleStain Vince Anche questa Partita Mi devo Correggere Perché sono StumbleStain Coreano StumbleStain No scherzo ragazzi Non so parlare coreano Mi scuso Con tutti quelli Che parlano coreano Perché Ho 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 parlato male coreano Noi comunque Se volete Ci vediamo In un prossimo video Eh Musci Ho finito Oh Ecco Finalmente Ma Ma Questa skin Ma qui Quindi hai sciampato E che lingua hai messo Ragazzi Vado a recuperare Vivo Musci Se noi ci vediamo Domani in un prossimo video Ma come ti sei permesso So